tranquillo salvatore salvatore devi fare tutto il gioco tuo dalla a alla z sei libero nel gioco tuo salvatore sai libero nel gioco tuo salvatore vai salvatore buono salvatore mi stringi bene ma sapete che lo dì e ha messo la salute salvatore salvatore pazzo Allora, come ando bene, continua per quella strada. Allora, comunque non è mogliano che scrizzi al campo di mochile. Vai lì, per favore! Meti i canci, sulla campagna sui. Non è vero le braccio dallo! Mielo vremi ima, ozzi 5 minuti. Mimalo è, da ne si vrca, Sgrima a sinistra. Esci a sinistra. bravo, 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 bravo